RTV Virgilio. Adesso su canale 819 Sky. 10 alle 8, 10 alle 8. Telegiornale multietnico multilingue. Adesso in un nuovo orario. 10 alle 8, 10 alle 8, 10 alle 8. In onda, 10 alle 8 di sera. Non perdete. 10 alle 8. Vuoi risparmiare energia e ridurre i costi della bolletta? Con 100 raggi si può! Fai una scelta facile e vantaggiosa. Metti l'energia pura del sole sul tetto di casa tua. Con centinaia di impianti fotovoltaici realizzati, la società cooperativa 100 Raggi è garanzia di qualità e professionalità per abitazioni, industrie, alberghi e pubbliche amministrazioni. Col supporto di 100 Raggi e con i contributi statali, i costi dell'impianto sono minimi e la tua bolletta diventa subito piccola piccola. Scegli il fotovoltaico, scegli 100 Raggi, la cooperativa dove ecologia fa rima con economia. 100 Raggi, a Brescia, in via Diaz 18A. Buonasera. Permessi di soggiorno più costosi per i cittadini lavoratori immigrati. L'aumento deriva da un provvedimento approvato dal governo e pubblicato in Gazzetta Ufficiale il 31 dicembre 2011. Permessi di soggiorno più costosi per i cittadini lavoratori immigrati. L'aumento deriva da un provvedimento approvato dal governo e pubblicato in Gazzetta Ufficiale il 31 dicembre 2011. Gli immigrati dovranno pagare una tassa per poter chiedere o rinnovare il permesso di soggiorno, una novità ritenuta ingiusta, odiosa e incomprensibile dalle associazioni di tutela dei migranti. A Brescia, dove soggiornano 185.000 stranieri, 80.000 devono ancora chiedere il rinnovo del documento e la cifra da sborsare sarà intorno ai 16 milioni di euro. Il nuovo contributo era già previsto dalla legge sulla sicurezza del 2009, ma era rimasto sulla carta. Un decreto firmato a ottobre 2011 dagli allora ministri dell'Interno Roberto Maroni e dell'Economia Giulio Tremonti e ora pubblicato sulla Gazzetta Ufficiale lo rende operativo a partire dal 30 gennaio prossimo. L'importo di quello che si chiama contributo per il rilascio e il rinnovo del permesso di soggiorno varia in base alla durata del permesso. 80 euro se è compresa tra 3 mesi e un anno, 100 euro se è superiore a un anno e inferiore o pari a 2 anni, 200 euro per i soggiornanti di lungo periodo, la cosiddetta carta di soggiorno. L'esborso si aggiunge al contributo di 27,50 euro per il rilascio del permesso di soggiorno elettronico. I soldi ricavati serviranno a finanziare il fondo rimpatri. L'altra metà andrà al Viminali per spese di ordine pubblico e sicurezza e per finanziare gli sportelli unici e l'integrazione. La Questura di Brescia ha ripreso ieri il lavoro di consegna di permessi di soggiorno. Annunciato ormai da giorni, la consegna si svolge durante il pomeriggio dalle 14 e sino alle 19, presso l'Ufficio Immigrazione della Questura di Brescia. Proseguirà con i medesimi orari sino al 28 febbraio. Gli immigrati non si devono recare in questura quando vogliono, ma solamente nel giorno e all'ora fissata, in base all'ordine stabilito e pubblicato sul sito dello sportello immigrati sul portale del Comune di Brescia. Il Brasile è la sesta economia mondiale, l'Europa fuori dalla top 5 nel 2020. Un boom che riflette i nuovi rapporti di forza su scala globale. L'ascesa del Brasile, che secondo il Centro for Economics and Business Research ha ormai rimpiazzato il Regno Unito come sesta economia globale, non sarebbe che la punta di un iceberg. Quanto fotografa l'Istituto Britannico, è più in generale una difficoltà dell'Eurozona di fronte al montare dei paesi emergenti, in apparenza destinata ad accentuarsi nei prossimi anni. Oggi dietro Stati Uniti, Cina e Giappone nella top 5 Germania e Francia,
Nel 2020 perderebbero diverse posizioni, scivolando rispettivamente alla settima e alla nona posizione. Dall'8ª alla 10ª piazza la prestazione prevista per l'Italia. Protagonista di un sorprendente balzo di 6 posizioni in meno di 10 anni, la Russia conquisterebbe di prepotenza il terzo gradino del podio, dicendo addio ai bassi fondi della top 10. Se dietro agli Stati Uniti la Cina dovrebbe difendere il rango di seconda economia globale, altrettanto sorprendente è la scalata dal 10º al 5º posto prevista per l'India. Wilson Dur potrebbe essere il prossimo presidente del Senegal. Il cantante ha annunciato ieri sera la propria candidatura alle elezioni presidenziali che si terranno in febbraio. Dur, 52 anni, ha detto che la sua decisione risponde non solo ai tanti inviti ricevuti in questo senso, ma anche ad un dovere patriottico. Elezioni in Egitto. Al via l'ultima tornata per le elezioni della Câmara Bassa. Terza e ultima tornata elettorale in Egitto per scegliere i deputati della Camera Bassa. Sono chiamati al voto 15 milioni di aventi diritto. Si vota tra l'altro nell'Alto e Medio Egitto, dove è forte la presenza dei cristiani copti, e nel Sinai. Le elezioni per il nuovo Parlamento sono iniziate il 28 novembre scorso e vedono finora il predominio dalle forze di ispirazione islamica, in testa ai fratelli musulmani, seguiti dai salafiti del partito Al-Nuar. La maratona elettorale si concluderà a giugno con le presidenziali, quando l'esercito dovrebbe consegnare il potere alle autorità civili. Poteri che sta esercitando con pugno di ferro. È di alcuni giorni fa l'irruzione negli uffici di 10 organizzazioni non governamentali che accusano le forze armate al potere da febbraio di attaccare il leader della rivolta che a Piazza Tahrir ha chiesto che l'esercito si faccia immediatamente da parte. In Ungheria, 30.000 persone sono scese in piazza per protestare contro la nuova Costituzione. Un fiume umano di oltre 30.000 persone si è riversato per le strade di Budapest per dire no al governo di Viktor Orbán e alla nuova Costituzione voluta dal Premier e appena entrata in vigore. Una Costituzione fortemente criticata non solo dall'opposizione in Ungheria, ma anche a livello europeo. Il problema di questa Costituzione è che sostanzialmente distrugge l'ordine costituzionale e la nuova Carta fondamentale è ispirata da un solo partito, dice un partecipante. I miei nipoti mi dicono che non resteranno in questo paese, ammette una residente della capitale. Sono giovani che prima avrebbero voluto una vita qui e ora non la vogliono più. Leader del partito di centrodestra, Fidesz, forte di una maggioranza di oltre 2/3 del Parlamento, dopo le elezioni del 2010, Orbán ha introdotto controverse riforme della banca centrale, della giustizia, della legge elettorale. I detrattori parlano di una deriva nazional-populista, sparita la dicitura Repubblica Ungherese che ha lasciato il posto alla sola Ungheria, esplicito riferimento a Dio, drastica riduzione delle religioni che possono beneficiare di sovvenzioni pubbliche, responsabilità retroattiva per i dirigenti socialisti dei crimini comunisti commessi fino al 1989. Tensione alle stelle tra Iran e Occidente. 10 giorni di manovre navali iraniane si sono conclusi con il lancio di nuovi missili. Un'ulteriore escalation nel clima di tensioni tra Repubblica Islamica e Occidente. Teheran ha affermato di avere il controllo dello stretto di Hormuz, dove passa il 40% del petrolio che viaggia su navi, e ha minacciato di chiudere il braccio di mare se saranno adottate ulteriori sanzioni contro il programma nucleare iraniano, minaccia che gli Stati Uniti hanno definito inaccettabile. Sabato scorso il presidente americano Barack Obama ha firmato una legge che inasprisce le sanzioni sulle istituzioni finanziarie che hanno rapporti con la banca centrale iraniana, principale intermediario commerciale del secondo esportatore di petrolio dell'OPEC. Il giorno dopo, Teheran ha annunciato di aver compiuto un passo supplementare nel programma nucleare con la fabbricazione di barre di uranio. A rendere ancora più surriscaldato il clima è l'attesa del verdetto contro Amir Mirza Hekmat, il 28enne statunitense di origine persiana processato in Iran con l'accusa di spionaggio. Rischia la pena di morte.
Violência em Nigéria. Cristiani in fuga dal nord dopo l'ultimatum di Boko Haram. Ultimato di 3 giorni ai cristiani del nord della Nigeria per lasciare il paese è la minaccia lanciata dal sedicente portavoce del gruppo integralista islamico Boko Haram, responsabile degli attacchi di Natale nel paese africano. Il presidente nigeriano Goodluck Jonathan ha dichiarato lo stato di emergenza in diverse aree del paese, mentre le violenze tra comunità contrapposte hanno portato con l'inizio del nuovo anno ad almeno 50 morti. Il portavoce di Boko Haram ha inoltre condannato la visita del capo dello Stato alla chiesa nella periferia di Abuja, dove il giorno di Natale un'esplosione ha ucciso 44 persone. I vescovi cattolici hanno fatto l'appello al presidente affinché si avvalga della consulenza di esperti stranieri per guidare le forze di sicurezza nella lotta contro l'organizzazione estremista. Non cambiate canale, il telegiornale ritorna dopo la pubblicità. Vuoi risparmiare energia e ridurre i costi della bolletta? Con 100 raggi si può. Fai una scelta facile e vantaggiosa. Metti l'energia pura del sole sul tetto di casa tua. Con centinaia di impianti fotovoltaici realizzati, la società cooperativa 100 Raggi è garanzia di qualità e professionalità per abitazioni, industrie, alberghi e pubbliche amministrazioni. Col supporto di 100 Raggi e con i contributi statali, i costi dell'impianto sono minimi e la tua bolletta diventa subito piccola piccola. Scegli il fotovoltaico, scegli 100 Raggi, la cooperativa dove ecologia fa rima con economia. 100 Raggi, a Brescia, in via Diaz 18A. www.rtvnetwork.it, l'innovativo palinsesto televisivo di RTV e online. Informazione in tempo reale, cronaca, sport, attualità, politica, cultura, professioni, programmi, personaggi, eventi, frequenze, sondaggi. I nostri telegiornali in tempo reale, speciali di approfondimento dei tuoi programmi preferiti. Per essere sempre in contatto con noi e per la tua pubblicità, un solo indice, un solo sito: www.rtbnetwork.it. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Muoiono per cause che possiamo prevenire. Mancanza di cibo, di medicine, di acqua potabile. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Sono Orlando Bloom. Sono Lucy Liu. Sono Alberto Angela. Noi vogliamo che questo numero arrivi a 0. Vogliamo 0. Oltre 6 miliardi di euro di IRPEF per una quota pro capite di 2,8 mila euro. È questo il contributo degli immigrati sul gettito complessivo nazionale, che secondo una ricerca della Fondazione Leone Moresa, sui redditi dichiarati dagli immigrati nel 2010, ammonta al 4,1% del gettito complessivo nazionale. Dallo studio emerge che i contribuenti stranieri sono 2,8 milioni, il 65% dei residenti in Italia, e rappresentano il 6,8% del totale dei contribuenti. La maggior parte di essi sono concentrati in Lombardia, il 20,9%, in Veneto il 12% e in Emilia-Romagna l'11,2%. Se si analizza il peso degli stranieri che hanno pagato l'imposta netta rispetto al totale dei contribuenti che hanno pagato l'IRPEF, si nota come Trentino, Alto Adige, Friuli Venezia Giulia siano le due regioni che mostrano la maggiore incidenza. In entrambe le aree, su 10 soggetti che pagano le imposte sui redditi, uno è straniero. Subito dopo si trovano le regioni quali il Veneto, il 9%, l'Emilia-Romagna l'8,7% e la Liguria l'8,2%. Un indicatore interessante, secondo i ricercatori, è il confronto tra italiani e stranieri rispetto al rapporto tra il numero di contribuenti che pagano l'imposta netta e il numero di contribuenti totali che fanno la dichiarazione dei redditi.
Questo indicatore permette di capire quanti contribuenti pagano effettivamente l'IRPEF e quanti invece ne sono esentati a causa delle diverse detrazioni. Per quanto riguarda i contribuenti nati all'estero, la percentuale di coloro che pagano l'IRPEF è del 64,9% contro il 75,5% degli italiani. Questo significa che gli stranieri usufruiscono più degli italiani di detrazioni fiscali a causa principalmente del basso importo dei redditi stessi. Stranieri di nascita ma italiani di contribuzioni. Gli stranieri che in Italia lavorano sono tenuti a pagare le tasse, affermano i ricercatori della Fondazione Leone Moresa. Ma il loro importo differisce da quanto pagato dagli italiani. I bassi livelli di reddito, quasi esclusivamente da lavoro dipendenti, comportano un esborso per gli stranieri di poco meno di 3.000 euro all'anno. Valori che aumentano nelle aree del nord dove la presenza e la penetrazione degli stranieri nel mercato del lavoro è più radicata. È ovvio che se il sistema riuscisse ad eliminare le sacche di illegalità che colpiscono anche i lavoratori stranieri, l'apporto degli immigrati alla finanza pubblica sarebbe certamente maggiore, contribuendo ad un'integrazione che passa anche per il pagamento delle tasse. Ma in questo caso la colpa non è degli stranieri. Come ti chiami? Mi chiamo Ashiga Aysem, in arte Aci. Quanti anni hai? Ho 32 anni. Da dove vieni? Sono nato a Essaouira, che è una piccola penisola del Marocco. Mi canteresti l'inno nazionale o una canzone del tuo paese? Dai, fai un piccolo sforzo per la causa. Pa para pa va va, pa pa va pa va va. Na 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 na. Basta. Cosa c'è in Italia che manca nel tuo paese? Tra virgolette il lavoro, le possibilità di emergere in tutti i settori. E cosa c'è nel tuo paese che manca in Italia? L'essere rilassati, eccetera. Qui invece è tutto più veloce, più stressante. Qual è il tuo piatto preferito? Le lasagne, vai. Da quanto tempo sei in Italia? Allora, sono in Italia dall'89, avevo 10 anni e siamo nel 2011, quindi sono passati 22 anni. Se dico Italia, cosa ti viene in mente? Pizza. Qual è la prima parola che hai imparato in italiano? Casa. E dimmi qualcosa nella tua lingua, un saluto, quello che vuoi. Salamu alaikum. Palazzo adesso sta bene, ma prima un po' un casino, ma adesso piano piano sta facendo... Niente. Come niente? Niente, io penso tutti tranquilli qui, tutti normali. Non voglio discriminare tutti, ci sono anche fra gli extracomunitari le brave persone perché giocano con noi a bocce, li conosciamo. Non voglio essere cattiva e dire ognuno a casa sua che questo non vale, non si può dire. Se venivate 5 minuti fa, è qua. No, adesso sono andati via, c'erano due con un bottiglione di vino così, cioè in un parco così non è un bel vedere. Invece di spendere tanti soldi appunto in telecamere che servono per l'amor di Dio, ma è anche un modo anche di coinvolgere, secondo me, anche i cittadini stessi nella sicurezza del quartiere. Di avvenimenti proprio spiacevoli ancora non ne ho visti, cioè se devo proprio dire la verità, di come dicono accoltellamenti, inseguimenti, cose del genere, non ne ho mai visti ancora. Cioè le persone sono convinte che questa è una brutta zona e di conseguenza le persone cattive
cattive, eccetera, eccetera, vengono qua in mezzo e la rendono veramente quello che è. Mi sembra quasi una favoletta, no? Perché tanto c'è il lupo cattivo là in quell'angolo di Modena che è fuori dal mondo, quel discorso di hotel eroino io ce l'ho ancora qua e questo non mi va giù. Io nell'altro negozio avevo i tossicodipendenti a 10 metri dalla mattina alla mattina dopo. E io ho aperto un negozio perché ho fiducia, perché se no non l'avrei aperto qua. C'è tante di tunisine spaccia qui, hai capito? C'è un parco qua, c'è tanti di spacciatori così, e anche questo palazzo vicino della coppia, così c'è tante puttane così, sempre. Quello cosa non va bene, hai capito? È già un buon segno quando si vedono dei bambini e delle mamme giovani che portano i loro bambini, quello è già un buon inizio. Tanto, ripeto, riqualificare l'arredo urbano, perché il bello piace a tutti, il pulito piace a tutti e quindi se è possibile fare questa cosa sarebbe una di quelle cose che darebbe un'impronta, darebbe un segnale che si sta lavorando per fare in modo che questa situazione così brutta, tra molte virgolette, sta cambiando. Mancano proprio attività all'aperto che coinvolgano tutta la parte del condominio Renord e tutto il quartiere di via Gramsci, tutta questa zona. Invadere proprio le vie, invadere il quartiere e questo anche tutti gli enti che lavorano e fanno volontariato e collaborano in tutta questa zona. Cioè non vedo particolari elementi di disturbo, così come leggo sui giornali praticamente tutti i giorni, quindi non so, tra quello che leggo e quello che vivo noto una certa discrepanza. Si fa fatica ad accettare un po' la diversità, ma fondamentalmente voglio dire ci sono episodi qui e vivono extracomunità di qui come vivono in altre parti della città, a mio parere, cioè non è che sono tutti qui all'R Nord o tutti qui alla Sacca. Quando mi hanno detto ci trasferiremo nel quartiere Sacca ero un po' titubante perché avevo sentito molte critiche, ad esempio che in questo palazzo ci fossero molte, ad esempio prostitute oppure spacciatori, cose così, però da quando sono qua, cioè 2 anni e mezzo, io non ho visto niente, sono stati tutti carini, non ci sono stati cose spiacevoli, non è successo niente di così sconvolgente. Vuoi risparmiare energia e ridurre i costi della bolletta? Con 100 raggi si può. Fai una scelta facile e vantaggiosa. Metti l'energia pura del sole sul tetto di casa tua. Con centinaia di impianti fotovoltaici realizzati, la società cooperativa 100 Raggi è garanzia di qualità e professionalità per abitazioni, industrie, alberghi e pubbliche amministrazioni. Col supporto di 100 Raggi e con i contributi statali, i costi dell'impianto sono minimi e la tua bolletta diventa subito piccola piccola. Scegli il fotovoltaico, scegli 100 Raggi, la cooperativa dove ecologia fa rima con economia. 100 Raggi, a Brescia, in via Diaz 18A. RTV Virgilio. Adesso su canale 819 Sky.